Eccoci, buonasera, voglio come state? Grandissimi, voglio come siete mancate, eh? È stata una settimana molto lunga questa qua, una settimana lunga e pareva Milano che vorrei lunedì, anche se è venuto questo lunedì che veramente fa schifo cess, come tutti i lunedì di solito, però questo particolarmente, voglio questo fa proprio schifo cess. Allora, scusatemi se mi sto grippando in un momento, ma sto cercando sempre la pagina dei commenti per vi salutare, si la trovo, però eccola qua. Oggi trovato a volo a volo. Niente, voglio comunque pare viernes, ma la mia destra vecchia, ieri sera mi hanno guardato stamattina, ho fatto la patella, l'acqua, esagerata, che era su, stamattina sentivo la pioggia che scendeva, allora ci sto, ma secondo me sto suonando, perché può essere magari, ma comunque una esagerata, una giornata esagerata, anche se poi si è aggiustata, poi uscivo su, poi mi ha capito un cazzo, già no. Comunque, voglio salutare un attimo a sua giorno che non riusciva a commentare Matteo Lamberti. Ciao Matteo. E poi voglio salutare chi ci sta collegato, loro, Giuseppe Calleon, che oramai è anche lui ospite fisso, Pietro Antonio Boccia, Giuseppe Mastro, Giovanni Russo, Forza Azzurri, poi ci sta Carmine Gallo, Stani Morrone, Gravix, Valeria Maturo, poi ci sta Daniele Ferrara, Gameplay 12, Salvatore Coppola, Francesco Latini, Elias Nappi, Vito Lombardi, Daniele Ferrara, Gialagit, Francesco Latini, cazzo si dice, Motion Production, che se non sbaglio si chiama Giuseppe, Gianluca Cozzolino, Angelo De Angelis, Alfonso Fortix, 97 Marichiaro, voglio, si tenevano cuofoni, grandissimi, grandissimi, voglio, Antonia Mennillo, grandissima pure lei, poi ci sta Dario Castello, Little Fan, voglio, comunque stasera siete proprio tanti, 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 e vi saluto a tutti quanti. Voglio, mi raccomando una cosa, aspetta un attimo, raggiungi, ah, no, si è bloccato. Voglio, voglio rimanere ora l'incontro, ma raccomando, venite, mi faccio stare solo a me, ma non piglio proprio a paccare, poi vengo fino a casa vostra e vi piglio a paccare. Rimane, vabbè, lo ricordo ogni tanto, stasera scusate se lo devo ricordare un po' più volte, perché qualcuno mi domanda, con tutto che io scrivo ogni giorno, qualcuno mi dice, ma che ora, ma ero, ma che fai? Posso scrivere una settimana, sta cosa. Piazza del plebiscito, ore 17, non vi potete sbagliare, voglio, ore 17, piazza del plebiscito. Poi qualcuno sta dicendo, e si chiove come fa? E si chiove non ce ne fotte proprio, perché c'è un ombrello, voglio, io sto cercando, quando piove è brutto, no? Però ce ne fotte un bello ombrello, cose, e stiamo a posto. E poi ci mettiamo sotto porticato, no? Lo sa che là è entrata di quella basilica, ci mettiamo là sotto e buona, oppure io ce ne fotte, stiamo tanto bello là sotto, coperti, e quindi stiamo a posto. Però speriamo che non piove, frate, facciamoci una rattata di palla, non so, anche voi da casa, no? Facete una rattata di palla, anche le donne si proprio si intendono il palla, si rattata con un raccio, comunque una grattata in segno come si dice, in segno di, vabbè, ne amo una parola, in segno di. Comunque, allora, cominciamo a leggere i commenti, partono poca rete perché, vabbè, si va appiccicando pure un'aula, ci sono vari commenti, ecco, però non parliamo i palloni perché a finire poi, come facciamo, tiki caca. A proposito, ma tiki caca fa o stasera, facciamo sapere che muovi che sempre, il programma piace assai, sai che il presentatore che è simpatico, quindi si fa tiki taka, recitami il che muovi caro. Allora, si parte, voglio comunque, adesso, Francesco Latini giustamente dice, voglio domani chi viene al raduno, infatti facciamo sapere poi chi viene, perché poi così mi ricordo di nome, no? Quando vedo che così posso fare pure qualche bella figura, mi ricordo come vi chiamate, perché poi io non mi tengo in capo, però c'è colleghi che faccio i nomi, quindi comunque rimasto emozionato, voglio dire la verità, sono proprio emozionato e sono contento di vi conoscere, veramente sono molto contento e sono veramente un po' emozionato, non vedo l'ora che viene domani, quindi vabbè. Rossa, Little Fan, c'era buonasera a stanza da Emanuele Grimaldi, che proprio ci sta sempre, il saluto alla stanza, non può mai mancare in ogni live. Ehm, Antonia Menillo, c'ero stai in ritardo, io sono in ritardo, anche ogni volta mi dice che sono in ritardo quando faccio una live, ma non è vero, perché in 9 mesi proprio sparate, premo il bottone della live, quindi proprio già sto vicino al computer a buoni 10 minuti prima, e quindi non faccio mai tardi, è difficile. Non ci mai fatto tardi, voglio, questa è una cosa che vi voglio fare. Allora, qui c'è sta, Tonino X, buonasera, Ciro Grosso, grande Tonino, Augusto Valentino, Ciro, buonasera, per la prima volta riesco a vedermi la live in live, sì, perché ci sta pure chi sa aver registrato, ovviamente, per chi non lo sapesse, la live è registrata sul canale di YouTube, quando va volete
poi potete vedere tutto il live, stanno tutte le puntate precedenti, se ci tenete un cazzo a fare, potete avere pure. Però ovviamente, vista il live forse è un poco meglio perché potete commentare, quindi è una cosa un po' più carina, però comunque sono parecchi quelli che sapevano registrare, anzi voglio fare una cosa, stasera una cosa che non ci mai fatto, saluto tutti quelli che si vedono la live registrata, è una cosa che non ci mai fatto. Allora, Francesco Latini, eccolo qua, buonasera, buonasera, quando che salutano. Francesco Latini si parte subito con le parole, si va poi su, a me sono amante le parole, a me piace assai le parolacce, già alla data faccio tutti i discorsi di parolacce perché danno forza ai discorsi e poi ti fanno scivolare, ti fanno proprio regnare a hook, no? Tranne che la cosa così, non sì, su poco volgari sono, però senza cattiveria. Forza Azzurri, ti mise sta maglia azzurra buchinare, sì, ovviamente. Ma ci mise la maglia perché voglio troppo sapere su sta dormire senza maglietti. Cioè, ma mettere solamente per scendere, ci manca poco, ma mettere anche per scendere la maglia. Perché guarda, ma è troppo bella l'estate, sta bella tranquilla. Cioè, mo pure per esempio su fatto che mangiavo all'infradito, cioè, su sta dormire sicuro infradito, voglio, un momento scorno lo dice, sa, raggi pure un Zulu, un Rinz, li chiamate come volete, però voglio, ma che sta troppo bello con l'infradito vero, senza cazzattini senza che dici che pagava da fatti là, c'è la panza innanzi, non ce la fai attaccare sciatta in corpo, io voglio, ma una volta potevi filarci, ma non ce la faccio più, tengo avanti che mi blocco proprio il movimento, allora non è cosa proprio più, meglio l'infradito. Allora, buonasera, c'è la faccio male, sì, vabbè, The Show 2.0, c'è i viaggi con furore a quando? Questa è una bella domanda. Con furore qualcos'altro lo faremo sicuramente, anche d'inverno. Probabilmente a ottobre ci sarà qualche altra sorpresa. Sì, e poi, vabbè, poi facciamo sapere, non mi preoccupare. Daniele Ferrari, che giornata di merda. Sì, ovvero, è stata una giornata di merda, e poi voglio, non solo è stata una giornata brutta a livello climatico, ma è stata una giornata bella e bonita, lo giuro, no? Oggi sono sceso stamattina, poi sono tornato oggi pomeriggio, praticamente a scippare a Barbara Tussa, già abbastanza è una di merda e sto fatto che comunque fa giovevo, ma pure Barbara Tussa è stata una mazzata, voglio è brutta, è stato un trauma, che a pacchino nata di città, io me l'ero scudato, no, che comunque sono 2 o 3 mesi che non arriva a che la mongolo e mo è nata con Barbara Tussa, è stata una cosa brutta proprio, veramente oggi ci mancava solamente l'ora legale e siamo proprio inguaiati proprio in una giornata proprio invernale. Cero mi saluti, Umbi Ruff, ciao Umbi, Alfonso Fortix presente, si da già Daniele Peluso, eccomi, tanto ne fa, ma serio Cero, o primo di settembre ci è venuto via, ma che ci faccio, è vero perché voglio, è una brutta giornata proprio, però io conto di andare qualche altra volta a mare, per la verità non mi arrendo, perché poi parliamoci chiaramente, poi è stata una giornata che è così, però comunque il tempo è sempre stato buono fino a ottobre, novembre, ma ci siamo pigliati solo per un balcone a cazzo, me ne fu, ho pigliato pure visto, fine dicembre, ma ci pigliato solo per un balcone l'anno scorso. No, non mi arrendo, non mi arrendo. Gravix rifà intervista col botto, questa è una bella cosa che a me piacerebbe fare. Magari la faccio sotto dicembre, no? Sotto Capodanno. La volessi fare una volta, ma stavolta veramente ci mette una bomba a mano sotto. L'altra volta fui un poco bravo, ci mettete il mini ciccio che faceva una botte, no? Però non era proprio il sabotto, proprio così. Ma penso che la prossima volta ci mettono, no, non dico una bomba, però ci metti i track che fanno ta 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 ta, lo sai, il testa sotto, quindi questa sicuramente la rifacciamo, la facciamo pure meglio. Motion Production, grazie Fabio, ho immaginato il nome tu Giuseppe allora. Allora, aspetta un attimo, su aiuti i commenti, ci sono un po' di 18.000 commenti e non mi piace, aspetta, ti paga acchiappare, allora, giusto già qualcosa con amici, eccolo qua, Daniele Peluso facci un caffè, ma fatti lo tuo frate, un biruffo, c'ero mi saluta, già da tiene la maglietta in Michu, ma tu sai che tu pazzino, ma io sai che voglio, ma dai, si stanno a accattare una maglietta nuova, ma accatta la maglia in Michu, perché su quadro a me fa troppo ridere, su qua. A poco abbiamo fatto video a Air, quando Air hanno fatto video fatti in Michu, poi mi ha fatto pisciare sotto, ma già ci sta, ma git già in da video, ecco, ma io ma da credere, per chi non lo sapesse, voglio fare, io praticamente Air, faccio questi oggetti, cosa può fare Michu, no, si battuta, si fanno un po' a Michu, e dice, ma sai che c'è di nuovo, mo faccio una non posta, lo scrivo, voglio scrivere tutti i battute con amici e farò le migliori, cioè che mi piacciono più a me, faccio un video e le dico tutte quante. E in pratica voglio a sotto, bella e buona, cominciare a scrivere con i battute, ma lo passare. E mi voglio ma da credere, ma ha fatto passare un'oretta vicino al computer, ma si pisciano sotto di risate, perché scrivono battute una cosa, così, voglio ma in e il giro tutto quanto una retana, poi mi veniva a chiagnere, si può chiagnere di risate.
addirittura che sono arrivato a un pensiero, no? A voglio mandare che a Napoli, ma siamo proprio, sappiamo proprio fare ridere, voglio, noi a Napoli sappiamo, no, non è che sappiamo solo fare ridere, però la cosa che ci riesce meglio, voglio, è proprio fare ridere, perché voglio, voi a me mi ha fatto pisciare sotto le risate, è stata una cosa proprio incredibile, se mia moglie che voleva che io agnesi, non che leggersi cose, è stata una cosa assurda. Comunque, bello, bello. Allora, Francesco Latini, mannaggia, ho ricaricato la pagina e sto molto indietro, porco Giuda. Ah, mi dispiace. Angelo Di Micco, buonasera, Fabrizio è una bellezza, grazie, ma non penso che sia una Luigi spara con la Fabrizio, Gaspare Ricciardi, dice Rossa è più stacchi, lo scustumati e pata, ma che se mangiata la pasta e fasullo e mo va sperdiando, torna. E io cifra, vabbè, ma che sia una cosa che capita un po' a tutti, pure a me, io spero pure se non mi mangia la pasta e fasullo. Però figurati quando mangia la pasta e fasullo, a me proprio, cioè, sono incontenibile, cioè, mangia sci, mangia, trovare una scusa, mangia io, mangia chi sta monnezza, cioè, come mangia, perché è pericoloso assai, io faccio pure senza pasta e fagioli, ma non so, ma c'è davvero non sto facendo più tanti scorreggi, mo diceva chi cazzo ne fa parlare, no, però è stato un periodo, no, veramente, a un certo punto dico, ma ci sempre dire, cioè, ma non lo so, per me che io mangiavo male, perché ho sempre mangiato poi tranquillo, no, cioè, e poi mangiare un po' assai, però comunque sempre cose, a verdura, a frutta, però è stato un periodo che ci vedo proprio che la pace, non lo so, ma poi si accumula proprio sa creare in avanzamento, non lo so, magari qualcuno mi conosce, che sai che tutto è un problema, poi ci siamo capiti, però a me non scrivo che poi alla fine, cioè, un pezzo che sei una cosa naturale, ma finito. Ovviamente, appunto, non hanno salvato perché a figure, però, Francesco Latini scaramanzia, bravo, amore la parola, poi mi scaramanzia, penso cazzo di parola, amore me, grazie Francesco Latini. Angelo De Angelis, ah no, Gameplay 12, Frank, visto che tu sei divertentissimo, fai un canale con le Candid, dici, camera provaci o rispondimi in diretta. Ma scusi, ci fatto so che Candid camera, gameplay, ma si strumento fa. L'anno scorso veramente abbiamo improntato tutta la, no tutta, però la maggior parte della diciamo, dei video l'abbiamo improntato un po' per Candid camera. Forse si man è dormito e non si è accorto. Scusatemi un attimo. Eccolo qua. Abbiamo fatto parecchi, fatto avere, stavo per categoria in Coppa YouTube trovi parodie, interviste, Candid Camera, no Candid Camera, e trovi tutte le Candid Camera che abbiamo fatto lo scorso anno. Angelo De Angelis, la prima volta che riesco a vedere in live a Safamarone. Maggio visto 27 puntate 2 giorni a roba, buonasera, a me non mi fa piacere Angelo, veramente fa piacere, veramente si plus. Tiki taka fa fa fa, no, come sapevi se volevo fare tiki taka, il telefono ce l'ho per di mano, mi serve questo passaggio poi ritorno. Frate a me, ma io sono pure io a pelle, ma di sta cosa, sono proprio cacumano, rimane, credo. Poi magari su compagno mica, magari, viene con la macchina, ma è difficile, poi piazzare per pisciare la mattina, ma in Palazzo Reale, quindi è un po' difficile. Gioacchino Puca si fa stasera tiki-taka, meno male, è bello, voglio tiki-taka, ne vale la pena di vederselo. Fabrizio Farro, allora cielo mi puoi salutare per favore e pure a Lorenzo Viscardi, sì, hai ragione, Fabrizio Farro ti saluto, a te e a Lorenzo Viscardi. È stato bravo perché prima me l'hai detto a Facebook, poi dai, scrivimi in coppa YouTube che prima mi scordo e invece ti sei ricordato e io non mi sono scordato, bravo. Nichissimo 6666, ma chi su Riala. C'ero su meglio, un saluto alla provincia di Caserta, ci rimane grande, anzi, viene a Caserta, voglio ma veramente mi fa piacere, anzi, cioè, mi dispiace poco che è stata la bascia a casetta, però mi fa piacere che è venuto perché comunque è una bella cosa, sono proprio veramente contento rimane di voi conoscere, pure per me è curioso, perché voi, cioè, volessi far stare in tuo corpo, cioè, è curioso a voi conoscere, perché io leggo sempre i nomi, ecco, però proprio non sapessi, però, come a me perlomeno mi sa chi parla, un po' come mi state conoscendo, no? Io mi sa Papiro Luciano, c'ero io finisco di lavorare alle 18 e stare lì verso le 18:40 e penso che ci trovo ancora, penso che ci trovi ancora Papiro. Penso che hanno parlato l'oretta staremo là e quindi penso che ci trovo ancora. Però un po' tardi, perché se no a fine oggi tu e dicevo, ci facciamo stare tu più un paio di orette dovremmo stare là. Francesco Latini, c'ero per non perdermi un attimo della live, sto collegato con due PC e un S4, la faccio qua, se vedo attendendo che tiene due PC e un S4 perché ho veramente rimasti assieme primo Commodore 64, vabbè no, dai, mia mamma che si può fare, però vabbè, stai artigiano fra la S4, sto cazzo. Allora, Luigi spara con sì, Tiki Taka apre le sue porte questa sera, bellissimo. Daniele Ferrara, c'è stasera a Tiki Taka, sta Antonella Leardi, la mamma di Ciro Esposito, il ragazzo napoletano che ha perso la vita in seguito agli scontri durante la finale della Coppa Italia scorsa, sì. E vabbè. Daniele Peluso, Ciro, salutami che faccio video. Daniele Peluso, allora io ti saluto, stai facendo video Daniele Peluso,
io secondo me tu non lo stai facendo. Allora, piccia telegramma. No, lo stai facendo con telefonino, stai facendo, ok. Allora, Daniele Peluso, ti saluto. Ciao Daniele. Allora, Pietro Boccia, grande Cerone, grande Pietro Antonio. Stefano Carrese, Tiki Taka, ma che loro Tiki Taka? No, ne ho vero, perché è un orario un po' strano quello di Tiki Taka, perché fa tipo l'una notte, però a me mi foto i muri lo stesso, e poi mi dormo pure, non so, però comunque è piacevole, come tra su sta Achille, come sia Pardo, che è veramente un grande conduttore molto simpatico. Nichissimo 6666 cati, un uomo. C'è oltre a salutare quelli che se la vedono registrata, salutiamo anche quelli che se la vedono in live, è vero, poi dopo ma c'è su sonare, cazzo mi fai dice, Anthony Capone, cioè come stai sistemato stasera? No, ma io già messo una magica lucessa, che c'è ecco, di capilla capicazzo, ma era vista, sta sistematezza. Daniele Ferrara, ti dico alla vita, c'è la tua, ci capito per fare sto tic basta, grazie per la gameplay, perché mi hai saltato? Perché ti ha tombato? Gameplay, prima dagli Little Fan, Naruto, bella a ottobre, Herman diceva, io a fanculo. Un biraff, c'è l'ho testa tutta abbronzata, sì, questo è vero, perché sinceramente mi mangio proprio applicato con solo quest'estate, mangio mi si proprio veramente i ponti, appiglio solo che sta cosa, facevo bagno, sai, io ma però, eh sì, perché perlomeno faccio qualcosa, no? Antonio Mennilo, ma che sono tutti questi commenti segnalati come spam? È vero, che state combinando? Non so, a volte capita pure che se scrivete in maiuscolo ve lo segnala come spam, a volte, quindi scrivete in minuscolo, se no spam tutto sanno. C'è lo stai di Carlo Conti, sta maronna Carlo Conti, ma Carlo Conti è proprio nido, secondo me, aspettate un attimo, stanno esagerando con me, adesso, chi ne Carlo Conti, cioè, lì te faccio fai vedere la casarella top, la casarella top, cioè. Carmine Gallo, c'ero mi saluti, grande Carmine, ti ho salutato prima però. Antonio Menillo, voglio il copyright per Cherry perché l'ha inventato stu nome. Cherry, l'ho inventato tu, non mi ricordo, tanto non mi ricordo questo fatto. Perché pure qualcuno, la Gigela mi chiama Cherry, però boh, non cioè, in chat, i fotocamere, quei Cherry. Comunque, boh. Carmen Minerva, buonasera, grande Carmen. Forza Azzurri, poi c'era solo pensiero che set già si sta... Aspetta, poi c'era solo pensiero che set già si sta facendo notte, ma è una malincuore ora, voglio mandare io non volevo dire che agitavo ma per finire stasera si faccia una live a Roma, la mente lo tempo e me la mente era stufato a finire a bullare di tutto quanto e dici guarda, non ci dobbiamo fare io stato tutto cielo ma tu ci stai facendo una buffa proprio a vuola e questo è però effettivamente ora è stufato la sta asciugando notte primi lo tempo è più male in mamma a me a botta in fronte proprio che la lavo così no e quando mettono l'ora legale la proprio a botta in fronte proprio io piccio ma io non mi mannaggia, in un paese è solo io, cioè diciamo, ragazzi, non esistono, ma c'è un mangia fa, oppure mangia a cattare, ma io sto dicendo, non so che ti sta cosa, a c'è una sta cosa, proprio di capo, quindi qualcuno di voi un giorno inventerà questa cosa costo me, però la GT è registrata, ma scusa, ma che c'ho un pari lente, che uno si mette a luce, e questi lenti praticamente hanno le lenti particolari, che pare che è sempre urn, cioè, ma che c'ho un sta cosa, cioè, mettono questi lenti così, che uno, sai, te fatto che pari urn, e sta pure la notte, no, pare io, pare che sto solo, cioè, ma che ci fa mandare così? Ah, si mi un po' a luna, si mi vede, ma si mi cazzo mandato pari lente che è sempre urn. Secondo me sarebbe una grande invenzione, perché sai, uno, un software che ci fa, non è mai stato già adesso. Dici a te lento, frate, è sempre urn, è buono. Poi quando è pure in notte, che tu un po' cazzo, tipo con un gruppo pure cazzo, no, che è sempre urn, ecco, e lì vette a qua. Poi questa è l'invenzione che è amico, quindi copyright Fabrizio Cero non mi ha copiato perché se no venga a battere fino alla casa. Vabbè, comunque ti dimmi prova, casomai l'avvocato dice ma c'è ma quando mai, no, tengo che provare, cioè, ci sta. Vabbè, comunque andiamo avanti. Forza Azzurri, poi c'era sono questa già Daniele Peluso è stato segnato come spam. Daniele... Buonasera, un biraffo, buonasera, comunque sono quello di Facebook, un birufino, insomma, l'era intuito, comunque, un birufino, un biraffo, me ne è venuto per idea, lo so che sei. Dario Castello, c'ero Tikitaka, ancora su Tikitaka, voglio anche finire su, su facciare io Tikitaka. Alfonso Grammegna, c'ero si mostra, i faccio, casomai. Daniele Peluso, c'ero sono coltelli in mano a euro, voglio fare un video quando mi salviamo, e Dani, fa, come fa, mi sta vicino, mi sta e t'ha fatto pure di luce, che t'ha già posto pago. Daniele Peluso vedi essere pure diciamo, tempo, in tempistica quando ha così, vabbè. Lo dico mai mattina. Aspetta un attimo, voglio riavviare perché si sono bloccati i commenti come al solito. Vabbè, Daniele Peluso, ja, fa fu video mo che sta in fatto break. Ciao Daniele Peluso, ti saluto. Agitato in dove,
Mi hai fatto un video, mo non puoi sapere. Aspetta un attimo, fammi andare indietro. Oh, oggi ho visto pure Virgilia, oggi ho visto, se non mi sbaglio. Buonasera, comunque, per Alfonso di Saggioletta, poi Salvatore Coppola, Cero ci sarò domani, grande Salvatore Coppola. Davide De Landro, buonasera Fabri, prima live. Grande Davide De Landro, se sono onorato di questa cosa che sia la tua prima live. Mario Sanzo, lui Fabri, lui Mario, fra Daniele Ferraro, guarda, guardate a Maratona un po' parare. Madonna mia, mo sono finito tu quando apri a pisciare su Maratona Bocca Storia. Daniele, non te leggo mai più. L'Interfana già corre, già fa presto, da già sta coppano fest. Questa è una famosa frase di Gmale Panza, la nostra prima parodia. Mario Sanzone, Sobo Giusi Sembo Condat e Parma. Questo non ci capisco. Sobo Giusi Sembo Condat e Parma. No, che snagica, forse i pata, ma snagica. Vabbè, Virgilia, eccola qua. Ciao Fabio, eccomi, sono di nuovo qui, mi siete mancati. Ti voglio bene, grazie Virgilia, anche io ti voglio bene. E Virgilia è sempre stata in tutte le live dalla prima, solo che ultimamente un po' di live non c'è stata perché ha avuto degli impegni, comunque è tornata e va salutata a tutti quanti, quindi ricambiate il saluto a Virgile. Il trio azzurro, Fabri, sono Ciro Sorrentino, ti ricordi Sigruos? Ciro Sorrentino, sicuramente sta in coppa a Facebook perché qualcosa ci siamo iscritti, però penso di ricordare bene questa cosa qua. Comunque ti saluto. Tonino X si te mangia pasta e cicle invece di fasul e mi piace a sentire come truneggio culo. Questo non lo so perché a me i cicle non è che non mi piace, attenzione. Però io i cicle mi mangio, diciamo, preferisco altri contorni e i cicle non mi mangio. Quindi questa chimica del ciclo che fa sul, sinceramente non la conosco. Però mi fido di te che stai dicendo che il culo troneggia, cioè nel senso che fa proprio il tuo, no? E quindi mi fido di te che veramente penso che fai sti epiteti che i ciclo che, no, che saranno belli da sentire. Marchetillo 94, eccomi, Marchetillo, veramente hai fatto una trasfuta con 3 punti esclamativi e spaccato. John Black, c'ero mi saluti da Nocera, addirittura, grande John Black da Nocera, ti voglio bene, ti saluto. Salvatore Coppola è stato segnato come spama. Francesco Latini, lui Cerro, qua Cerro. Io domani vengo da Aversa, provincia di Caserta, e devo venire con la metro. Urco Patavati Lacco Venga, si giusto. Francesco Latini sei l'esempio delle persone positive che vengono nonostante ciò. Poi rimane non viene a busco, veramente. No, vabbè, ma tu potevi togliere un ombrello alla fine, ci mettiamo un bello ombrello tutto qua. Come ho detto oggi portatelo perché poi a finire la mesa via, cingalese, cosa da fit trattativa, ramme 5 euro, no, voglio 6 euro, trungo 3 euro, canci stanno, sai, quelle solite trattative a uno paghi cingalese, che poi a un certo punto arrivo quasi quasi che un cingalese tu regalo un brello e te la pure 5 euro a formare, e te ne fai perché diciamo che sei esagerato. E quindi onde evitare questo ho buttato l'ombrello da casa, ma non si può mai ma ombrello poi, sai che per esempio uno dei bot dice io un ombrello muoio buttato perché come è scomodo c'è un ombrello ma fatto fatto che a me che è scomodo l'ombrello in mano a meno che uno è una femmina lo tiene a pozzo cioè poi già tenga a pozzo l'ombrello là è che è un po' però uno lo sa ci ombrello è sempre interpretato come una cosa comoda perché sai che può capitare pure a Berbocco se mi sai gli ombrello è sciolto proprio in capo no? Quindi anche un'arma l'ombrello ha sempre interpretato come una cosa che cazzo ombrello non lo so chissà cioè, guaglione viene a casetta, noi non teniamo passaggio 200 di teniamo passaggio 200 di così poi passaggio 200 di direzionale, ci sono minuti per venire a Napoli e eccoci qua. Allora, Davide De Landro, Scelgo, puoi salutare Emanuele De Landro e Gabriele Russo e visto che ti trovo, saluto pure a me. Allora, saluto Davide De Landro, Gabriele Russo e come si chiama? Emanuele De Landro. Agli scolatini, Scelgo tengono PC e merda, è uno che me l'hanno prestato. Ah, visto tu quello là che sti con DPC e con l'S4, però tiene sempre l'S4 che comunque è un signor telefono. Baldo di Fiore, buonasera, grande Baldo, che purtroppo ho letto che non può venire domani perché fatica. Baldo, mi dispiace, a me tu hai ragione, tu giustamente dicevi perché li fatti sabato, però non la potevo fare sabato, perché non ci sono sabato, e quindi non la potevo fare. E questo era un giorno, martedì 2, che era un giorno che in capo a me era un giorno perfetto. Ovviamente romperti mi dispiace, però si viene lo stesso, vedi come a fare in giro come stonata, tappano uscire, oggi non si fa di che viene, tanto non succede niente nei giorni di festa. Black 23 Ghost, mi piace, ma guarda, dice 23. Ciao Frank, sono Raffaele, vabbè, già è meglio che andare al giro per te perché mi chiamate Frank. Con chi sono Cerrone, no, scherzo, boh, perché forse non sai, ma con chi sono Cerrone non sono Frank. Salvatore Coppola, una cittadina. Gameplay 12 Cerrone, qui nasce una fottutissima leggenda, addirittura non so quale sia, spiegaci, la faccio sapere. Nicola Cioffi Cerrone saluta il Pocio, Sossio, grande Sossio, ti saluto. Fabrizio Fatto, ma ne esce la puttana, ci usa la pagina.
Oggi chi sa facere i commenti, che palle. Ai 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 ai. Oggi ho avuto un buttone per nato, voglio mannaggia la morta in fama. E dopo scrivo una data di YouTube e mettiamo una data dei commenti. Che se ne era mai capitato questa cosa, quando faccio il live, poi non sto invecchiando, praticamente premi il buttone e già prendo. Ah, ecco qua. Potessi pure cantare una canzone in testa pausa, ma non voglio ulteriormente rovinare la giornata dopo questa pioggia. A stamattina sto cantando questa canzone, a stamattina su 3 giorni sto cantando questa canzone che la chi, sai che la poi ho suonato, però c'è che altra sono questa canzone, sorriderò se non a te, ancora con questa canzone fa soleare, che appena a Waller, poi io sta salutiamo che mi fa cantare questa canzone a Waller. Comunque con quei commenti ci sono di nuovo, andando a certi commenti i cicli non alleggerisce, vabbè questa è una cosa parlando dei cicli, ecco. Su Biennale perché tu volessi acchiappare i commenti prima, poi ciocca. Fabrizio Farro, c'è Lorenzo Viscardi, non ci crede che lo hai salvato, Loreo frate, ci crede, sto salvando, ciao Lorenzo Viscardi. Little fan, no voglio ma stasera fatica, voglio faccio una sputazzata, non faccio, non vuoi sentire più su di Giuseppe Mastro Giacomo sì. Black Ghost, Frank si mostra, dato su Frank, Mario Sanzoni, Fabrizio Saluti, Gabriele sono Giufi, ciao Gabriele. Augusto Valentino, non per qualcosa nei confronti di Conti, ma tu sei sempre un number one. A livelli così, siamo Carlo Conti. Ma Carlo Conti proprio una volta, poi c'è molto, sai che a me mi piace il gioco, a Rai 1, cose, l'eredità, fai la doccia, mi piace tutto a wall, poi parlo quanti stessi su Amadeus, parlo con, parlo quanti stessi persone, cioè, non so, parlano uguale, la stessa risata, stessi comunque parlo con se non una cosa buona è la bronzatura. Davide Paracullo, sì, Racero mi saluti, voglio, ma stasera proprio saluti a Gogo, ciao Davide. Carmen De Gregorio, eccomi Cero, guarda, domani non posso venire tu, ma rimane spacca, sicuramente non ti figure merda, perché figure merda le faremo sempre come al solito, però mi dispiace che non vieni, Carmen. Aldo Sterone, Cero, ma allora non ti piace a vita in the dark? No, non mi piace la vita in the dark, perché no, non è che non mi piace oscuro, però è meglio solo, è una cosa buona, è una cosa naturale per l'essere umano, ma noi siamo come il piante, no? Ma senza solo Mario, cioè, stiamo sempre a uguale, cioè, quando non sta sempre oscuro, no? La varisce, diventa proprio, dici, pure solo non sta più a leggere, cose, solo ce lo voglio. Virgilia, stasera ci sono, anche se un po' in ritardo, perché tengo un computer peggio del tuo, e questo non lo so. E non mi faceva andare su internet. Stasera pure tenevo problemi con la webcam, ne ragazzi mi farei, no? Cioè io di solito prima della live faccio sempre provo a vedere se si vede la mia faccia e poi non si vede, e stasera si vedeva, con 3 ore, per che cazzo era, con certe diffusioni che bot si inventa su YouTube, ma così comunque siamo riusciti a risolvere per fortuna. Ci mancava solamente che non si vede la telecamera nuova, ma era troppo barbara tu, era proprio una cosa brutta. Rachele Elena Protano, sei grande, cerco di venire domani, anche se abitiamo vicino, non ho mai il piacere di incontrarti. Rachele, non ci abita a pianura tu, oppure a fuori tutto, sta ciaro, facci sapere. Comunque vi devo venire perché mi fa piacere, così ci conosciamo. Daniele Peluso, qua c'è Rui, ma che c'è Rui, fa studio, no, e che magari no, Dani ci scazzato qua, mica tu facci solo iago, te l'effetto umano, mi stai proprio violentando. Simone Cozzolino, sicuro, Simone. Antonio Venito, ce lo domani, appena ti vedo ti abbraccio forte forte. Piccio, lavate e vieni a scella, è grande per te e sopra abbasciato te. Ha citato la canzone Sciso Mostra, la mia preferita, la parodia. Poi rimane comunque ovviamente mi laverò l'ascella, faccio una lavaderia in bidè, non lo so, non ve lo prometto, bidè, non ve lo prometto. Gianni Sicignano, c'ero da Castellammare, verrò da Castellammare, addirittura grande Gianni, veramente, veramente mi fa piacere, voglio veramente sapere che veramente venite da posti che non sono proprio vicini, per me è veramente una cosa bella, quindi mi fa piacere, voglio sta solo sta parola, conosco solo mi fa piacere, su questo sinonimo, no? Però veramente mi fa piacere, voglio. Valentina Catanzaro, ecco, mi dicevo buonasera a te e a tutti, grande Valentina che ci scrive da Crotone, non mi ricordo oramai, Valentina viene da Crotone, però ama molto Napoli, voglio Valentina è una ragazza calabrese che veramente sa parlare napolitano perché ci scriviamo,
e lei praticamente scrive proprio bene in napoletano, parla, cioè, è proprio che, non so, cioè, ci piace proprio assai, talmente tanto che riesce a parlare bene il napoletano, bravissima Valentina. Mario Sansone, Fabio avevo detto, sono Giussi con il contatto di mio padre, ah sì sì, mi ricordo, là da Giussi che ha tenuto, infatti Mario Sansone dice, ma che, un pranzo che ha tenuto contatto tuo padre, però mo mi sono ricordato. Ehm, allora, Carmine Gallo, mi fate pigliare un'altra abitudine, ogni numero segue il tuo lato con a fianco latte e cereali, addirittura, cioè proprio zuppone di latte. Ma ha scritto andato poi prima, mo che preparo i popcorn, perché fra poco a cominciare la live, ma ci mangiavo la scena che con i popcorn, ma a sfreare la live, ma ci vedo questa cosa, come se fosse un film, no? Allora, Bartolo Allocca, cioè, tu che ne pensi della partita di Napoli? No? Cioè, stasera parliamo di Napoli, oggi, perché c'è Valariam, già c'è stati chi da Carop, quindi parleranno loro del Napoli. Comunque una Palanici meno male, perché voglio, meno male che ha segnato pure dei Guzzi, la penna, là, meno male che c'era da penna, film un tratto a De Guzzi. Forza Azzurri, c'è tutto sto puttana sempre, ah, proprio bravo, mi fate questa cosa qua, mi sto scordando, sto puttana sempre pensa che mi è uscito con chi lo pensiero, stai scassando, grazie, voglio ricordare, grazie a Forza Azzurri che mi ha ricordato questa cosa, sono sempre aperte le votazioni per il concorso dei Pandellas e si può votare tutti i giorni. Comunque noi mi pare che stanno vincendo perché non controllo da 2 giorni, comunque stiamo arrivati a 3.000 voti e vi ringrazio sempre voglio perché ci ha fatto scassare malamente, stiamo proprio staccati dal secondo posto, attenzione. Lo sta. Alfonso Forti, cielo di dove sei? Pianura, oramai lo stanno trovando perché lo dico sempre, comunque pianura. Simone Cozzolino, cielo le tue parodie fanno schiattare, grazie, mi fa piacere. I cicli sono al Parnalogi che si mangia. Simone Cozzolino, cielo danna Fasant, Santo Cerrone, possibile. Fabrizio Faro, cielo Lorenzo Viscardi, non ci... Angolo, Lorenzo Viscardi, no, forse c'è il stesso commento. Valentina Catanzaro, purtroppo non potrò essere presente al tuo raduno, ho una tristezza infinita a non abitare a Napoli. E mi dispiace, Valentina, veramente mi dispiace perché sì, perché mi dispiace effettivamente, mi dispiace. Però va, magari un giorno ci viene a fare un viaggio a Napoli, che non è che stiamo a New York, tu butti il sacco, tu, che non è lontanissimo, magari un giorno vieni qua, ti fai una bella vacanza, ci incontriamo e così ci faccio fare un bello giro a Napoli, lo faccio fare. Antonio De Falco, noi già eravamo alla mandamma, ma hai capito la serie, che fra un paio di mesi, tutto pomeriggio, veramente, riesci che sia mattina che è scuro e torna a casa e sei casire che è lo stesso è scuro, e questo è vero, Antonio De Falco. Ma sai che raga, non è che oggi è stato un assaggio di quelle giornate, sembrava un po' un assaggio d'inverno, allora sai, c'è scombussolata a capa a noi oggi, perché poi noi siamo meteoropatici, no? Ovviamente noi a Napoli siamo molto meteoropatici, cioè noi italiani in generale, però napolitani ancora di più, siamo molto meteoropatici, con tutti dico proprio, cioè sono proprio meteoropatici al massimo. Allora, un biraffo, c'era ma mo che video fai con i Pandellas se vinci? Non lo so, ti dico la verità perché io non ne conosco nemmeno i Pandellas, nel senso che cioè, non ho mai parlato con loro, nemmeno su internet. Poi i video loro me li vedo ogni tanto, ma non faccio proprio che video. Infatti sono curioso di questa cosa. Eppure perché si volesse vincere, perché volessi proprio a capire che video facciamo insieme, perché non c'è proprio idea, non c'è proprio idea, voglio, quindi è una cosa sfiziosa poi andare a vedere cosa si può fare insieme. Questa è una cosa che mi incuriosisce molto. Io spero veramente che vinciamo, però, prima di tutto. La società, Simone Cozzoni Simone Cozzolino, dicevo, rimane venga pure io a Napoli, sto qui in prima fila, grande Simone Cozzolino, Sabato Romano, ciao Fabrizio, domani ci organizziamo per un cappottone a te, ah ah ah. Little fan, c'ero che di mangiare stasera, voglio stasera ci mangiare certi fagiolini, cioè, boh, mi ho mangiato piatti pool, la carne, che le tre, però mi sono mangiato un contorno che mi è rimasto impresso, dei fagiolini, ma non so se erano fagiolini o peperoncini, non mi ricordo però una cosa particolare che ha cucinato mia mamma stasera, ma voglio, ma buono proprio, ma ci c'è oh, buono, buono, ma non dice niente, non so se ci che sono, perché teneva una fame che ma ci potevo mangiare pure quello che mi mettevano pure un po' sacina, per esempio, annanzi a lui, e sti cose, ma mi ha fatto una scarpetta, troppo me ne ricordo, sai, i luoghi fritti, sai, li fatto pazzire, proprio, come ci ha ricreato, voglio, stasera mi sono molto ricreato,
grazie alla domanda perché mi fate vivere di nuovo quelle emozioni come se stessi mangiando tanta volta di cose, fritte, fagiolini, che cazzene, peperoncini, non lo so. Antonio Acri dice, Romici stasera stavo canile, quando chiuso può fa mettere paura, vallo a salvare un bacio. E dico, passo mi chiamo, proprio scassato proprio. Ma come è simpatico, ha messo nome Mici, facciamo Mici, ma fa pensare Mici, messo. Comunque, adesso Salvatore Romano c'ha Fabrizio domani che ha opportunità, e già la gente, intervista al tuo posto, stai forte, c'è Roma, hai fatto pure cuoricino, che è sta cosa che a me non faccio fare. Antonio Mennillo c'è Roma, Roma. Come ha diverso così, Antonio Mennillo, adesso, aspetta Antonio, scusami, pezzo con me. Ah, c'è Roma, Roma, mo mi sta venendo un dubbio, qua fa freddo, rimane mai ci mettere la felpa? No, non lo so se devo mettere la felpa perché effettivamente, però no, freddo non fa, che se si fa, anzi sta facendo caldo, mo aiuta e tutto questo, però sta facendo anche molto caldo, ieri facendo caldo tremendo, quindi la felpa penso che fai proprio i bagni su loro, quindi non mi conviene. Remove Rage, ciao Cero, buona serata. Remove Rage, scusa si può leggere una chiave questi nomi, però pure voi questi nomi siete esagerati, stiamo sempre in Italia, cercate di chiamare in Italia. Gameplay, se la leggenda. Davide Delandro, rimane già stiamo là, grande Davide, vigilia, nemmeno io domani ci sarò, meno male che io però ho già avuto l'opportunità di conoscerti, sì, è vero, ci siamo conosciuti al Comic Con a maggio. Simone Cozzolino, Cero, saluto, ciao Simone, ci salutato 20 volte se non sbaglio. Vicenza X, eccolo qua, Cerone, un saluto da Maria, Nico e Vincenzo, spero che non si scordate di Genuino, no, Vincenzo X mi ricordo non perché è particolare. Angelo De Angelis, Istung a Caivan, a Giavere Pum, a Giovez un attimo di un commento, mentre stavo Gen, Istung a Caivan, allora, Caivana, ma non a Giovane come a Giovane mannaggia giù vabbè a Caivana non è facile cioè, io non so ci sono mai venuto a Caivana quindi non so come si faccia a venire però vedo come la famiglia qualche treno mm, Adriano io dice ci mi sa meglio ancora siete freddo un po' così effettivamente non è più non sente che lui sta se stiamo parlando proprio di meteo stiamo facendo proprio mi sto rendendo conto che stiamo parlando molto del clima poi ci fa cioè fa capire come ci influenza da ci premuto un bottone che addirittura si sono spostati i commenti chiesto, cosa mai vista prima d'ora, mo è meglio che riavvio perché si sono spostati i commenti chiesto, cioè non era mai successo in 28 puntate di live che i commenti si spostavano e non si potevano leggere la metà, cioè si leggono i nomi praticamente, si leggono i commenti e non si leggono. Vabbè, comunque ho riavviato e fra poco dovrebbe essere tutto a posto, dovrebbe, perché non si riavvia più manco il computer. Aspettate, non è cagamento di cazzo, ma oggi sto computer stanno proprio i numeri, stanno proprio i numeri. Aspettate, non è, non lo, va bene, eccolo qua. Vabbè, oggi riavviato, voglio, spero di non aver perso qualcuno di voi per la strada, a livello di commenti, però, mi sa cazzaggi promovuto, no? E voi voleste cantare questa canzone nel frattempo, perché mi rendo conto proprio che vabbè, già prima la X addirittura mi sono reso conto che ha già chiuso proprio la pagina e vabbè, ecco qua, mi dispiace, stavo leggendo il commento di qualcuno e l'ho lasciato a metà, ma stasera il compito stava facendo pirichine, allora YouTube, eccolo qua, invio, posso cominciare a sindicare, vedete, vi dico proprio la verità, appena ci sono fatto la maglietta ma sento freddo, proprio come poteva un batte di calore, perché sta finestra chiusa, quando faccia la piccola fresca, la signora a fianco mi sente che ci si scema, secondo me già lo pensa, però vabbè, onde evitare che lo pensi ancora di più, io chiudo la finestra. Allora, eccolo qua, oggi come aspetta un attimo, siamo di nuovo, siamo di nuovo in campo, fammi la rete perché oggi pezzi con me, sei diplomato, addirittura una domanda è arrivata, una domanda sei diplomato, no, ma già la GIT sta cosa, immagina che ha dato con me, "Oh, non è diplomato, ma no, no, non sono diplomato, non sono diplomato, ho fatto 100 anni di scuola, però ho fatto 10 anni di superiori, hai stato via due diplomi, però non ci vedo manco uno. Però, eccolo qua. C'è uno che fino ha fatto, addirittura oggi ci sto ancora, sapere, perché sto prendendo che mi state commentando come se non mi vedi più.
Mi preoccupa questa cosa. Ci sto sempre con Juve, cioè facilmente sapendo come se ci sto ancora perché Fortnite quando sono chiuso è bloccato, c'ero spaccato questa maglia attivo per sciolire, se spende c'ero Roma, Rosta Cerone, ce la facciamo una gita a Montevergine, c'ero si bello, si fischio, c'ero non mi saltare solo perché ho chiamato Frank, cioè come fa, voglio facilmente sapere se ci sto ancora, perché oggi visto che c'è stato qualche blocco, c'è Cascava, mi state parlando ancora, la mia di testa via, pensavo che era Davide, c'è la vostra, di questo pure a sentire. Comunque, Federico Rigido, c'ero favorita da voto, Adriano io dice, c'ero mi pise proprio mentre stavi commentando la mia domanda, comunque oltre a questo sei un grande, ci vediamo domani, grazie Adriano, ma io non mi ricordo se c'è una domanda, tu comunque mi scuso, e vabbè comunque ci rimane così magari una quattro. Giovanni Nicastro, buonasera. Vincenzo X Fabio ha detto Vincenzo Lungo, conosci qualcuno che dà ripetizioni di inglese? Un saluto Nico e Maria, sì, perché oggi ho incontrato la Sor e Ucainata, penso di Vincenzo, e abbiamo fatto un video, l'abbiamo messo, cioè la ragazzi, prima magari di messo a YouTube, ripariamo con la Vincenzo Lungo perché la sorella Maite che Vincenzo probabilmente domani non poteva venire perché sta facendo da un recupero di inglese, cioè il debito di inglese e poi pure debiti di francese. E ci sta giustamente, stava parlando anche italiano, così non poteva avere questi dubbi, ma comunque come me, che nemmeno io so parlare italiano. Pure io avevo sempre i debiti, mi fate ricordare che anche io avevo sempre i debiti nelle lingue. Capo, o bello che la scuola mia era linguistico, cioè io tenevo i debiti in inglese e lingue, ma cioè, che uno dice, ma che cazzo è venuto a fare? È venuto a fare lingue e poi tenevo debiti in inglese, proprio perché in capo a me, sai, volevo fare lingue, non so perché. Mi piace, sai, perché avevo fatto che volevo viaggiare, uno vuole fare, ecco. Ho viaggiato un po' fondamentalmente, ma comunque cioè, viaggiando mi ho imparato a parlare italiano, comunque, alla fine. Cioè, mi ho imparato a parlare italiano, me ero imparato a parlare italiano, perché mi ho scordato pure come si fa. Comunque andiamo avanti. Adesso. Fabri sono Alfonso Cirilla, quello che ha fatto la battuta su Miciu e Colombo, bella che la battuta, mi è piaciuta, mi fa pisciare sotto. PS, questo messaggio l'ho scritto alle 22:11, vediamo quando ci metti a leggerlo, guarda, ci sono un minuto, ci ho messo un minuto. Gravix, c'era una favola raduna alla reggia di Caserta, no? Oddio però, Caserta pure è una città, per esempio, parecchi vogliono mi scrivono di Caserta, no, non è da escludere un raduno a Caserta un giorno, perché no? Perché no? Cominciamo a fare a Napoli, però, perché non l'ha già mai fatto, e quindi lo facciamo prima. Maria Gargiulo, stamattina stavi sull'autostrada con una Yaris nera? No, no, non eri io. Carmine Gallo, ce lo fai un raduno a Pompei, addirittura. A Pompei c'è già io perché oggi a visitare Pompei che io ancora non sono mai venuto, quindi ci andrò sicuramente, ma non per fare un raduno, perché penso che a Pompei si faccia un raduno, stiamo solo tu e i scavi Pompei, quindi non mi sembra il caso. Adesso sta. Ora ci sei prima eri bloccato, non ci credi, non si facendo un scherzo. C'ero tu cambi 100 anni, ma non tu faccio cambi 100 anni, la verità mi ci passi a un mezzo poco cazzo, la verità. Carmen Minerva, Fabri, perché domani non facciamo un video di pochi minuti, tu mi sai tutto quanto attorno che dici mai love, Frank e Cerrone. No, qualche video facciamo perché rimane bene pure l'amico mio Vincenzo con la con la fotocamera, magari se fanno proprio due riprese, cose, lo faremo un video. Però non direi mai love, Frank e Cerrone perché a me si fatta non mi sono mai piaciuti, sinceramente. Poi bene, non so, io pure queste cose a Fammaniela non mi piace. Il trio azzurro, no, questo già l'ho già detto. Mannaggia. Ho fatto in Gilet, sta. Federico Rigido, wow, fischio su fatte la prima live che faccio. Grande Federico. Antonio Mendillo, ma sulla scuola mia i corsi di recupero si fanno a giugno e l'esame lo facciamo a luglio? Penso proprio sì, perché Vincenzo sta facendo mo. E poi pure a scuola mia si facevano a settembre, si recuperava. C'è in capo allora uno all'estate va a studiare e poi faceva a settembre faceva l'esame, cose poi mai viste. Ma ci stati liberi fino a quando posso dire più a scuola, mi rimango i libri, tu si più a scuola, già tu si va a faticare, rimango i libri in inglese, sono cose, non hai mai recuperato quei debiti, ma mi ha dato un ricordo di questi debiti tutti. Cielo sei sposato, facci di tua moglie e marito, tua moglie barra marito addirittura. Guarda, su Trio Azzurro stai scendendo domani tutti a passare per vicino, veramente sta facendo una grande pubblicità. Valdo di Fiore, c'era la canzone che tu hai cantato prima, si chiama Fausto Leale, sì, sì, lo so, titolo a chi? È troppo bella sta canzone, oggi faccia proprio una canzone strappa lacrime. Peccato che inizia a cantare perché magari voglio essere un po' andando in Davide, che è troppo bella a cantare, una cosa troppo bella. Io purtroppo non so cantare e quindi non lo posso fare, però avessi voluto fare un cantante, diceva, sempre piaciuto di cantare. Adesso sto.
Aspettate un attimo, Augusto Valentino, c'ero mi sono visto il video delle pubblicità, voglio, purtroppo, mentre lei che commenti se ne fu una sotto. Ah, Augusto Valentino, c'ero mi sono visto il video delle pubblicità del Nokia, ho pianto dalle risate, addirittura. A parte che la pubblicità, la pubblicità fatta oggi a così proprio a volo, però la pubblicità volevo fare nata maniera, poi mentre la faceva, infatti, nata, però mi facevo proprio accusare, perché quando vedi che la pubblicità pare che gli statteggi, no? Come se si pensasse, pare che si sta accattando l'iPhone o si sta accattando, come va? Sta accattando un telefono sta 60 euro, ti chiamano la verità che capo pianuto, da due Vodafone, veramente, cioè a due Vodafone ti chiamano la verità, poi si trova la trase e dice per esempio, tu sapete che ore sono, cioè loro tornano a forza sul telefono, forza vendere su telefono, possono vendere a tutti quanti su telefono, e chi sa te che hai un telefono, non va mai, stiamo a merda veramente. Comunque, è più bello che l'altro, perché poi c'è stato un altro pubblicità, questa qua, non so se l'avete visto, questa il guaglione invece è più tranquillo, più, sai, dici che sta per qua, sai, però poi la chattinata ma perché poi è una cosa in capo, ho fatto lucesta, cioè. Vabbè. Comunque, Little Fan, ce lo fai uno scherzo a tua mamma in live, ma mia mamma sta rumeno di una mazza, quindi non mi sembra il caso. Ma da votaci per motivi di 4 euro ci posto nei commenti, ma questa è una cosa che non era mai successa. Aspettate, ma oggi si può sopra che esplodere. Ma così pazzo, voglio, non è mai capitato questa cosa, usa sì, oh. Aspettate, ma ci andare avviata, scusate, ma sicuramente sto perdendo molti commenti facendo queste mosse, però purtroppo voglio stanno in un stasera. Allora, vado a rete. Ah, ok, non ci fa. Daniele Ferrara, ce lo vai a Lido Mappatella? No, voglio mai una parodia, perché poi parecchi lo pensa che io ero con Lido Mappatella, ma non ci va che io Lido Mappatella, per dire la verità, non mi piace proprio, ne post, cioè che lei è una parodia, anzi, io volevo fare anche con Lido Mappatella, mettere con Lido Mappatella, no, no. Adesso c'è Rufano, perché c'è Giorgio Imperatice, c'è lui sul trasuto è tutto nudo e si blocca continuamente. Voglio, questo mi dispiace, ma non è colpa mia, forse è la linea, non lo so. Sainax, ciao, c'è Rupa, Pasquale Troncoso, c'è posto tu il nuovo acquisto del Napoli, viene pure la maglietta azzurra, ci vedi, per buona, il colpo di mercato, il Napoli compra Cerrone a 4 lire. Carmine Gallo, c'era un Unio Verde, c'è molti fan anche qui a Pompei, e questo non lo so, Carmine, ti dico la verità, questo non lo so. Comunque, se mai se ne esce per le buone proprio nel corn, ma venga a fare pure una Pompei. Daniela Pino, c'era su un mostro. Io quando noi ci dicevo si mostro, immagino proprio è sceso mostro, immagino che la parodia che hanno fatto, immagina che lo mostra così. Allo stato. Lui azzurro stombria canna bella effettivamente. Simone Cozzoni, domani tutti a Piazza del Plebiscito, altrimenti lo fatto, gli addirittura si passa alle minacce. Nome utente, ripeti questo scioglilingua. Dinto Anu Palazzo, allora, Dinto Anu Palazzo ci stanno tre capi, i cane pazzo, capo e cane pazzo 1, capo e cane pazzo 2 e capo e cane pazzo 3. Boh, faccio che se sarebbe due o tre volte i pori che cazzo, ma penso che dico pure più volte, è normale cazzo. Tonino X è stato accorto che per tutto si libera di pigliate, tra poco viene equitale, cagate l'esatto, effettivamente è già avvenuto e ci vuole di fascino di soldi, ma non per i debiti, quelli là, ma per altri. Didi Barri, Ceroni Saudi sono il creatore delle immagini dove tu sei giocatore del Napoli. Ah sì, mi ha fatto fare le mani da ieri che la laga posti i amici, la capa amici, cosa così. Mi faccio ridere quando mi hanno detto cose, che cazzo, mi faccio fare ridere che Luigi Miele, mannaggia, puttana, scusa, lui doveva acchiappare perché beh, mo trovo un cazzotto in capo, quello video che là, mongoloide là, lo fa tra YouTube, ecco, sta cretina, mongola, poi le video vecchie, un video che facevo un tetto a maggio, facette, perché praticamente sta giornata che mi ha fatto un scherzo d'uragno, mi posso dire, un scherzo d'uragno, bella buccia, c'è un scherzo a questo che stavo studiando, questo sarà proprio una soggetto, io si 70 anni che si studiano, se capito sta cosa, sta femmina di 70, no, 70 anni no, però tenevo tipo 40 anni, portato male, e si studiando, ci mettete un ragno annanzi proprio un coppo libero, ci metto un ragno, là, i certi buoni, bellissimi, perché poi quando fanno queste reazioni così belle, io sono contento perché cosa ci vanno in due video, no? Allora, però belle e buone, ma non lo so, ma così, ma perché non ci sta meno scherzo? No, ma così, ma non vi permettete proprio di mettermi su YouTube? No, non mi preoccupo, basta che lo decido, non vi mettiamo. Non vi permettete proprio. E sta città che non dovete, ma pa YouTube, ma mo veramente sapete che stanno cazzo non capo. Ne c'è miseria, ma volete mo metto? Ci dicevo, volete mo metto? E vai, mo metto, che fa? Ci dici pure vai, comunque c'è dopo faccio un video a sfogo di questa cosa, eh. Comunque ne capitano, di queste, cioè ne capitano, non sempre, a dire la verità, però ogni tanto capita
quando capita faccio un video così mi sfogo in così. Salvatore Coppola, puoi salutare Antonio Coppola, mio fratello. Ciao Antonio Coppola. C'ero che cellulare tiene? Stai qua? Eccolo qua. Tengo sto coso qua. Un Samsung in un paio di anni fa, eccolo qua. Niente di particolare, però ne manco CES, proprio CES, non faccio i cazzi miei, quindi va bene così. Ma poi i primi tenevano Alcatel, cioè tenevano l'Alcatel, tu la praticamente facevi anche telefonate, cioè ti proprio cesso fino all'anno scorso, ti ha aggiunto l'Alcatel, ma metti scuola, me lo dici, cioè, tu come mettevi scuola, dice perché quando usi i telefoni e i bebu che c'è sto Alcatel che ci manca poco che appare di pubblicità, sai che fanno le suonerie, Bianco Natale, sai che dico, comunque poi fortunatamente mi hanno regalato perché siamo anche molto per loro è degno. Ehm, allora, sta, Vincenzo X, c'ero anche io al Vittorio Emanuele, ma fa che sim sbagliate tutte e due, non ne nascono mai quitale, con tutti questi libri che dai, no, ma io mi meritavo i libri, perché proprio io non studiavo proprio, cioè io a scuola, ma io proprio, perché sapevo che avevo, però per il resto non studiavo proprio. Allora, Francesco Latini è stato segnato come spam, ma vabbè. La Linea Catanzaro stasera computer lo tuo e tengono poca cazzina. Mi dispiace, sto notando che ci sono dei problemi. Black Ghost, c'ero domani, non voglio, mi voglio fare una foto con te. Sì, rimane c'è la voglio. Anzi, ma mi dai pure i capire per l'occasione perché a fine questo panettone andava, veramente sono improponibile. Poi facciamo le tagliare. Però mi tagli rimane, si approfittano, facendo delle fotografie, a me vengono molto più belle. Allora, nome utente, cosa pensi di Britos e Gargano? Ma è meglio che non dico, lo scherzo del ragno quello pure lo devi rifare, poi quello già ci fatto poi ci fa sempre stessa cosa. Allora, Anthony Capone, Cerro Ricancella, Andrea De Angelis, io sono di Crispano, se vuole potremmo insieme. Buona sta cosa, perché è una cosa buona organizzativa, quindi Andrea De Angelis, se vuoi, organizzati con Anthony Capone, casomai vengo a Facebook, non so se pensi che si chiama Anthony Capone pure un po' a Facebook, organizzate casomai vendi insieme, ma questa è una bella cosa intelligente, si state veramente, voi se state, a parte che domani mi fa piacere se vi poi vedi, mo uno può fare l'incontro, ci incontriamo, tutto questo. Poi fa piacere pure che fate amicizia fra di voi, perché questa è una bella cosa, è un'occasione proprio per farvi conoscere fra di voi, perché comunque a volte vedi poi che conoscete fra di voi in dei commenti, a me che si mi fa molto piacere, perché poi uno non se lascia, però magari che ne so, internet serve anche a questo, per fare amicizie proprio nel reale e non solo nel tuo computer, no? Alla fine rimane quello che è. Quindi fate amicizie, pigliatevi i passaggi, facete il cazzo di voi, scusate, fidanzate a me fa piacere. Andiamo avanti, aspetta, devo riavviare perché se sono bocca di commenti, poi pongo parole, facciamo la mandata tra due quattro, quindi ecco, passaggio in pezzi, camera, allora, eccoci qua, aspettate, eccoci qua. È un Galaxy Core, no, mi pare che è un Galaxy Ace Plus 2, una cosa che sono questi, ci sono già Ace Plus 2, non è meglio che dica così, perché in inglese non si può sentire. Ehm, Fabrizio Farro, c'ero rimani, offro caffè a tutto quanto, penso proprio no, perché siamo in affascinante. Little Facelo durano troppo poco le live, no, non penso che un'oretta è più che abbastanza. Tu consideri che un canale a parlare con me ossessionato su lì e non è facile perché veramente ma viene proprio una roba in capo, cioè la roba già sta zitta per mezz'ora perché sennò adesso, aspetta, Forza Azzurri sempre come spam, così quasi ci vedono. Cerro ti voglio a MTV, a MTV Awards, sei un mito. Questa mano ci penso, ma io MTV Awards a Palla Napolitana, cose mesi a Male Cyrus, si ti fa così, si andava in questa Palla Napolitana, così che non mi utente, è già stata a Napoli una banda di scimmie, non so quanto tuo cazzo di mutande, citazione di Gomorra, Francesco Latini, Ceru, io domani vengo con la metropolitana d'Aversa, vengo pure con patapate e l'acqua, vengo 2 ore prima, tu giuro. Penso che sia solo 2 ore prima, però comunque se vuoi fare un giro a Piazza del Plebiscito e a Magnipalumba, ci sono tante attività da fare a Piazza del Plebiscito, puoi mettere a vendere accendine, puoi fare quello che vuoi. A fare una cosa solo prima che venimmo noi. Fabrizio Farro, Frank, perché non fai un video su Omegle? A così ci vedremo tutto quanto. Io già l'ho fatto un video su Omegle. Ha già fatto Austin, tenevo un cazzo a fare una giornata proprio, che una serata che andavo niente da fare. E lo feci già, comunque con cada auto faccio che cazzo mi pare, anche se parecchi non tenevano una webcam, non tenevano o microfono, o come si chiama, un microfono, così e non si sentiva, cioè i bot si soli che chattavano, la stessa cosa, Facebook,
però è stato simpatico, con chi mi sono visto e chi sono riuscito a parlare, sono riuscito a magari cose, è stata una cosa che cazzo da rifare sicuramente un giorno di questi. Vabbè, prima poi ci dal vivo, quindi poi facciamo proprio una tavola. Allora, Vicenza X, se ti ricordi il nome di qualche prof che ti saluta, perché tu sei ancora ulteriore, come no, mi ricorda la professoressa Teti, italiano, non so se ci sta ancora Teti, poi ci sta, mannaggia, qualcuno di francese, ma ricorda a me i due nomi, perché poi sono pochi. Ah no, vabbè, Tregua, la professoressa di spagnolo, la Palagis pure che è stata a mare, quindi l'ha già salutato, no? Sì, vabbè, comunque sai, saluta a me Tregua, spagnolo, che cazzo è simpatico. E poi ci sia più Gambardella, professore di tecnica, mi pare che si chiama tecnica materia, mi ricordo. Sì, con roba commerciale, come si chiama, educazione tecnica, mi ricordo come si chiama quella materia, comunque su Gambardella. Saluto a me su probabilmente casa ricordo, cioè, tu, ecco. E poi sì, più mi ricordo, ma comunque che si capo rimane tu con nome perché mi ricordo proprio più ricordo. Tra 7 minuti finisce la live, è vero, tra 7 minuti finisce la live, ah, no, tra 4 minuti finisce la live. Chissà la chat già, vado dell'acqua. Quanto dura la live? Un'oretta, ragazzi, dura la Aldo Sterone, ho ceduto, saluto tutti i Guaglione e Pignatiello, guarda, addirittura Guaglione saluto a tutti quanti a Pignatiello, tutti i ragazzi di Pignatiello. Mm, Gravik sarà a Magnipalumba, sì, è per un'idea, perché poi lasciano i Palumba, dopo due cose, 6.000, no? Si mette a Magnipalumba, vabbè, ma tutti... C'è Rossa, se mi sento prego, questa è la mia regina. Black 23 Ghost, c'ero di Federale sulla palla demolitrice insieme a Malesa, così bello, rimane una trasuta a piazza e poi vicino con la palla demolitrice, sai, con questa cazzo, una bella trasuta, che tu cagato, sì, cosa che c'è 7 miliardi per organizzare, si costa, poi io ne facciamo quando ci finanzieranno le banche, allora un attimo solo che ci abbiate i commenti perché erano bloccati, aspetta. Ecco qua. Didi Varri, ce l'ho a quanti voti stai per fare il video con Tandellas? Non lo so, ci mi ricordo comunque tipo 3.000, l'ultima volta che ho visto stava a 3.000, ecco sono tantissimi rispetto al secondo posto, al terzo posto, comunque continuiamo a votare, voglio perché ama vincere. Ehm, adesso, aspettate, voglio, niente, voglio fare un attimo la rete perché ho saltato un sacco di commenti, andiamo a vedere, ho visto la Gillette, no. Eccolo qua, stanno arrivando altri commenti. Sasi 1980, Fabri Sottoturo ha descritto su Facebook quello che abbiamo passato sabato dal tipografo. Ah, ah, ah. Vabbè, ha rotto leg perché non sto, cioè, sto qua a Facebook non riesco a leggere le cose che ha scritto qua e Facebook, ma rotto leg e mi fai sapere. E niente, allora, mancano 3 minuti, tra poco finiamo. E vabbè, per chi non sapesse ancora, non avete postato perché vai a fare una capatanna, comunque domani voglio alle 5 ci vediamo a Piazza del Plebiscito, mi raccomando, venite, mi rimandi solo a me perché sennò vi sputo faccia 1-1 e eccolo qua, eccolo qua, sono partito dai commenti, aspetta un attimo, tutto la Gillette. Vito Lombardi, Cielo, raccontaci la tua giornata giornaliera, questa è bella, la tua giornata giornaliera è bella. Ma guarda, le giornate mie sinceramente sono sempre un po' diverse non sono sempre uguali, effettivamente. Solo agosto è stato un po' anche uguale, agosto io solo a mare, per esempio. Cioè io a mare a mattina, tornavo la sera e cose, poi poi non scendevo perché come, diciamo, già la giornata di mare a me mi riempiva e quindi stavo proprio bello, proprio tranquillo, così. Sono state un po' uguali queste giornate di agosto, forse più in vacanza sono stato qua, quindi alla fine faccio sempre le stesse cose, però non sono stato male, mi sono rilassato e non mi lamento. Nome utente, ce l'ho, auguri per domani. Purtroppo non posso venire domani, comunque ci siamo già visti al comico. Buonanotte, ce l'ho. Grande nome utente. Il bello su fatto originale, nome utente, perché sai, di solito nome utente è quando qualcuno si cancella, coppa Facebook, è scritto nome utente, tu le inizi proprio come nome. Una bella idea che sta qua. Mario e Giovanni De Luca, Fabri rimane in fatica e non posso venire che palle, però perché non organizzi anche qualche sabato, vabbè, ma qualche volta lo organizzerò di nuovo, e la prossima volta veramente lo faremo di sabato, perché non potevo questo sabato qua e quindi con cada voto facciamo veramente di sabato o di domenica, ve lo prometto. Però sai che raga, io purtroppo non pensavo che, essendo il 2 settembre, pensavo che ancora in capa mi era ancora estate, che in capa mi era ancora estate, e quindi ho fatto questa cosa, però purtroppo l'avevo detto troppo prima, quindi non potevo più tirarmi indietro, no. Alfonso Fortisix, c'era un'idea per i prossimi live, metti in mezzo un argomento, così tutti i commenti saranno incentrati su quello e magari
utilizziamo questo tempo per imparare qualcosa, sempre divertendoci. Bello, mi è piaciuta questa cosa, proprio a tipo scuola, no? A tipo, questa è una bella idea, magari lo possiamo fare qualche volta, un argomento, così cazzo, un argomento, così. Ma io all'inizio volevo fare così, guarda come la agitavo, ma come perché alla fine si va avanti a parlare, perché uno scrive una cosa, uno scrive un'altra, alla fine si va sempre avanti a parlare, quindi ci decisi poi di non mettere nessun argomento in mezzo, però un giorno sarebbe pure una cosa, che cazzo, probabilmente a fare un argomento in mezzo, bella, bella cosa. Non ci sai, ci metti tu Maurizio Costanzo scusa che tu stai con l'argomento in mezzo e tutto quando parlavano, ragazzi. Vabbè, comunque sono le 22:30, io già salutare, è arrivato l'ora della fine, ci vediamo rimane, voglio per chi ci sta, mi fa piacere che ci conosciamo rimane, e per chi non ci sta, vabbè, caso mi facciamo e ve lo vedete su Facebook, questo è quanto. Quindi, vabbè, vi ribadisco l'appuntamento che avevo fatto con la Vallo, lo so, comunque domani alle 17 a Piazza del Plebiscito ci vedremo sotto i porticata, così pure si giovane non ci foto dopo. Portato ombrello, ma raccomando, già la città storia dei cingalesi deve sapere. E niente, poi ci rimane, vabbè, ciao, oggi, buonanotte. E vabbè, poi la live lunedì prossimo, sembra alle 21:30, già che si sa. Ciao, oggi, buonanotte.